14 luglio del 1862, ben 150 anni fa, nacque un grande artista austriaco. Il suo nome è Gustav Klimt. Per comprendere la raffinatezza dorata e scintillante delle sue opere, occorre risalire alla professione del padre, orafo ed incisore. Klimt inizia subito la sua attività come grande decoratore di complessi termali e di teatri. Tant'è vero, in questi realizza ampie scene allegoriche. Allo schiudersi del nuovo secolo, Klimt è il pittore più influente di Vienna. Nel 1897 egli fonda il movimento della secessione, che si pone come una delle tendenze più importanti e innovatrici che anticipano le avanguardie, ponendosi tra l'altro contro la pittura accademica e pomposa del tardo Ottocento, per proporre invece una pittura molto più luminosa, flessuosa e decorativa. Egli viaggerà molto in Europa per studio e si pone al centro del dibattito sull'Art Nouveau. Tra le sue mete in Italia, egli si ferma a Ravenna, dove ha modo di studiare la tecnica e i risultati cromatici del mosaico, che tra l'altro egli utilizzerà in molte delle sue opere. Le tessere preziose del mosaico avvolgono quasi completamente volti e gesti dei personaggi. Una caratteristica frequente è il contrasto tra le fasce decorative, astratte e il forte realismo delle figure, talvolta di evidente contenuto simbolico. La posa raccolta della Danae, della mitica fanciulla, che riceve in grembo la pioggia d'oro, è una strepitosa dimostrazione delle qualità formali del pittore, come la sua Giuditta che decapita Oloferne. Infatti, il macabro dipinto riassume i caratteri fondamentali del pittore austriaco: il lusso prezioso che riveste di iridescenti ornamenti dorati le figure che emergono con nervosa personalità dalla tessitura cromatica, basta guardare le mani, e il penetrante realismo psicologico dei volti, così ben definiti. Dal 1910, in parallelo con le ricerche di Kokoschka ed Egon Schiele, Klimt si rivolge verso l'espressionismo, anche se il suo capolavoro del periodo d'oro rimarrà il bacio, sintesi della sua arte, liberamente ispirato ai mosaici bizantini e al bacio di Hayez. I volti dei due protagonisti sono circondati da un velo d'oro che assomiglia alle aureole dei santi. Essi sono isolati dal mondo reale e collocati in una dimensione spirituale. Klimt riprende e porta a compimento l'analisi del rapporto tra figura e sfondo. Le figure sono rapite in un'atmosfera irripetibile, avvolte dal fascino del primo bacio, dall'abbandono all'amore. Intorno ai due personaggi, caratterizzati con intensità ritrattistica, si diffonde una straordinaria tessitura ornamentale. Anche se sono così strettamente abbracciati da formare quasi un tutt'uno, Klimt vuole distinguere nettamente gli abiti. Mentre infatti la veste dell'uomo è decorata con motivi geometrici rettangolari nei toni dell'oro, del bianco e del nero, quella della donna privilegia le linee ondulate circolari e presenta ampie zone colorate di rosso, blu e tinte più vivaci. Il prato fiorito su cui gli amanti sono inginocchiati è tipico della concezione irreale quasi astratta dell'Art Nouveau, la quale prende spunto dalla realtà per poi allontanarsene e creare un mondo fantastico e interiore, privo di connotazioni spaziali e temporali. Il bacio ebbe una notevole influenza non solo sugli esponenti dell'Art Nouveau, ma anche sugli espressionisti, e si può collocare alla base della ricerca dei pittori astratti. Vi aspetto alla prossima puntata.